Tu sei Maria del Reino, oi, tu sei genio e annata, oggi è pernavorata. E' la posta al primo istante, senza me ogni volta alcuna, al sorgetto anche la luna. Sei estrema e coronata, oi, tu sei genio e annata, oggi è pernavorata. Col primo Padre nostro si ringrazia l'Eterno Padre che si degnò di accettare per figlia questa Vergine Immacolata e la Nichilla di nobilissimi privilegi. Padre nostro che sei nei cieli, sei santificato il tuo nome, venga al tuo regno e sia fatta la tua volontà, con il cielo così in terra. Adesso che non sono pari dell'Eterno Padre che si degnò di accettare per figlia questa Vergine Immacolata e la Chiesa di noi. Come la tua regina è per la tua Biblioteca.